2015. Restiamo all'economia, parliamo del nostro Sud, della sua economia e di dati che fotografano una situazione difficile da invertire, che riguarda le diseguaglianze sociali, con il lavoro, occupazioni che crescono ma di basso livello e dunque anche di scarsa retribuzione, un qualcosa che appunto porta a non invertire la tendenza sulle diseguaglianze e la povertà. Questione Sud, questione mai risolta, questione che anche il rapporto di oggi dello Svimez ripropone all'attenzione di tutti, politica in testa. Nel triennio 2015-2017, peraltro, sottolinea l'Istituto di Ricerca, segnali di ripresa ci sono stati, ma se permane l'incertezza per il 2019 si rischia quella che viene definita la grande frenata. Come sempre il punto dolente è il lavoro. I nuclei familiari dove nessun componente ha un'occupazione sono raddoppiati negli anni della grande crisi, arrivando a quota 600.000, concentrati soprattutto nelle grandi periferie urbane, aree di emarginazione e degrado sociale. L'occupazione in sé negli ultimi 3 anni è aumentata, ma sono per lo più lavori di bassa qualifica e bassa retribuzione, con i giovani under 35 tagliati fuori e protagonisti della grande fuga. Negli ultimi 16 anni, infatti, ben 1.800.000 persone hanno lasciato le regioni del sud per cercare fortuna altrove, al centro, al nord o al di là delle Alpi. Ben la metà di questi emigranti sono giovani nella fascia di età tra i 15 e i 34 anni, particolarmente colpite la Sicilia, la Campania e la Puglia. Lo Svimez segnala il pericolo che questo abbandono del sud possa anche peggiorare senza interventi decisivi. Per il 2019, in particolare, prevede un tasso di crescita delle regioni meridionali pari allo 0,7%, addirittura la metà di quanto fatto registrare appena l'anno scorso. Una soluzione, aggiunge lo Svimez, ci sarebbe una grande politica per dotare il Sud di quelle infrastrutture di cui tanto è carente, con due risultati, lavoro subito per chi non ne ha e impulso decisivo per innescare un tasso di crescita che potrebbe addirittura superare quello delle regioni del Nord.